Buon pomeriggio, benvenuti all'appuntamento con il sindaco di Catania Trantino. Buon pomeriggio. Siamo in diretta come sempre. Allora sindaco, si rinnuova il consueto appuntamento del mercoledì e Catania si prepara alle feste di Natale. Soprattutto nei weekend fa il pieno dei turisti. Diciamo che cresce l'attrattività di Catania. Guardi, una delle cose che più mi ha inorgoglito da una casa a lei cara, quella del TG1, è stato il servizio che hanno mandato in onda domenica, un servizio abbastanza lungo, sia al TG1 delle 13:30 che delle 20, mostrando proprio Catania come prima città d'Italia per quanto riguarda l'atmosfera natalizia che si vive, con giudizi entusiastici della gente intervistata. E questo grazie non solo all'amministrazione, ma grazie a una condivisione collettiva di tutto quel che stiamo facendo, perché poi l'atmosfera è resa non solo dalle luminarie, non solo dai mercatini, ma dai volti della gente, dai sorrisi, da tutto quanto ciò che alla fine dà un senso alle feste a cui siamo più legati, perché ci riportano un po' indietro nel tempo, a quando eravamo bambini, ai nostri legami con i genitori, con i nonni, con tanta di quella gente che non c'è più, e per quelli più adulti con figli, nipoti, insomma è un qualcosa che ci tiene uniti. Quindi poter ricevere dall'espressione di visi proprio manifestamente felici questo genere di apprezzamento è una cosa che fa tanto bene al cuore. Io infatti per questo ogni fine settimana scendo, ovviamente in incognito, guardando in giro, e vedo solo volti di persone veramente distese e soddisfatte per quello che stanno vedendo. Effettivamente ci sono sfavillanti luci nel centro, però ci dobbiamo spostare anche in via Calliope, dove state facendo una maxi operazione di bonifica con tonnellate di rifiuti già rimosse. Adesso vediamo a che punto siamo con il servizio di Tonino De Mana. L'ultimo servizio denuncia lo avevamo fatto a novembre con le auto che avevano difficoltà persino a transitare. Era questo lo stato, anzi lo scempio, di via Calliope, una delle strade catanesi ridotte in discarica. Oggi è un via vai di mezzi, grandi e piccoli, che lavorano ad una maxi operazione di bonifica resa possibile grazie agli extragettiti e quindi a carico della regione. Subito alcuni numeri per rendere l'idea della portata dell'intervento. Raccolti oltre 74 tonnellate di rifiuti indifferenziati, 10 tonnellate di inerti, 2 tonnellate di pneumatici ed 1,5 tonnellate di Eternit, sì Eternit, con le sue cancerogene fibre d'amianto. Gema all'opera in via Calliope, dove raccogliamo anche l'appello di questo dipendente. Spero che tutti voi capite che questa è una strada che prendiamo un po' tutti, è una strada per poter andare, che ne so, al lavoro, le vostre mogli, accompagnare i vostri figli a scuola. Cerchiamo di mantenerla pulita, è la nostra città alla fine. Gli fa eco questa residente che da tempo sollecitava interventi. Io non la riconosco più questa strada perché era strapiena, stracolma di spazzatura. Adesso è diventata una strada pulita e luminosa. Io veramente vi ringrazio di vero cuore, Antenna Sicilia, Massimo Pesce, il sindaco Trentino, vi ringrazio tantissimo perché adesso si respira un pochino in questa strada. Nelle prossime ore scatterà anche la bonifica di Fondo Romeo, la cui competenza per il servizio di raccolta è invece di Ecocar. Nel frattempo, in attesa di potenziare il servizio di videosorveglianza, gli accessi sono presidiati giorno e notte dalla polizia locale. Bene sindaco, però adesso occorrerà un'azione concreta di controllo, di vigilanza. Che sicuramente stiamo già mettendo in atto da tempo, poi come ha già ricordato Tonino De Mana, con l'incremento delle telecamere dovremo essere ancora più reattivi. Però io prendo spunto da quel che ha detto intelligentemente quel nostro collaboratore della Gema, sì. Provando a fare un poco di attività persuasiva nei confronti di chi percorre quelle strade, perché tutti quanti loro avranno o un bambino o un ragazzo, e mi chiedo se questa è la città che vogliono offrire ai loro occhi, a meno che, e in questo caso mi riferisco a voi direttamente che buttate i rifiuti in questo modo sconsiderato, non pensiate che il futuro dei vostri figli o dei vostri nipoti sia solamente in Piazza Nanta, sia al carcere, sia attraverso azioni delinquenziali e criminali che non garantiranno mai un domani, ma semplicemente qualche momento per poi essere destinati ad altro genere di residenze. A meno che non vogliate questo, dovete aiutarci a
ottenere Catania pulita, dovete aiutarci soprattutto a preservare quel territorio che potrebbe essere anche irreversibilmente contaminato dallo scarico di certi rifiuti. L'amianto, tanti altri rifiuti pericolosi che hanno raccolto, rischiano di rovinare definitivamente l'ambiente in cui noi viviamo e in cui vivremo quelli che verranno dopo di noi. E quindi abbiate un pochettino di buonsenso, non lo volete fare per educazione, non lo volete fare per civiltà, facciatelo almeno per rispetto alle persone più piccole che guardate ogni giorno che uscite da casa e che stanno o dentro casa vostra o nelle case vicine. Le parole del sindaco quando rimprovera i nostri comportamenti. Ma non voglio dire che sia un rimprovero, direttore, che non credo di avere l'autorità, non sono stato chiamato per fare il sindaco per rimproverare, semplicemente richiamare alle responsabilità di tutti noi, primo fra tutti me. Grazie, sì, però volevo anche dire che speriamo che adesso le cose davvero cambino e che via Calliope sia, come ha detto quella signora, luminosa. È bello quell'aggettivo che ha usato. Parliamo dell'Etna Valli, il rilancio dell'Etna Valli, firmato un accordo da quasi 200 milioni, 198 milioni. Secondo il presidente della regione Schifani e l'assessore Tamaio, la Sicilia sarà capitale dell'innovazione. Che cosa ci aspetta, sindaco? Adesso non voglio fare il campanilista e quindi tirare acqua al mulino di Catania, ma in particolar modo il nostro territorio catanese, che oramai sta assumendo una posizione di leadership a livello nazionale e non solo nazionale, perché questo investimento del CNR per la realizzazione di una linea pilota del cosiddetto microchip a caldo permette la produzione di una fase evolutiva dei semiconduttori che, messa a sistema con tutta quella costellazione che lavora in questo campo, da ST Microelectronics a tanti altri player industriali e commerciali, tutto questo naturalmente intensifica la forza attrattiva di Catania in questo settore, tant'è vero che sempre più soggetti vogliono venire a investire nella nostra città. Quindi è stata un'operazione concertata con Regione Siciliana, col Consiglio Nazionale delle Ricerche, con il Ministero delle Imprese e quindi con il Ministro Urso in persona e il Comune di Catania, proprio perché questa linea cominciasse a trovare spazio attraverso un insediamento da cui poi comincerà la fase produttiva appena verrà terminata la realizzazione dell'impianto. Io credo che quella fase di scoraggiamento che ha indotto in passato molti ragazzi a pensare che dovessero andare via dalla città non solo terminerà, ma noi avremmo probabilmente una nuova condizione demografica con tanta migrazione da parte di cervelli che verranno da fuori, perché da sola Catania, la sola Sicilia, il solo Meridione non sarà in grado di offrire sufficienti risorse di lavoro per soddisfare le richieste di lavori tecnici, per esempio di ingegneri elettronici o di ingegneri che lavorano nel campo appunto delle materie innovative. Questo è molto bello, anche perché recentemente abbiamo ospitato nel nostro TG gruppi di giovani che hanno questa maglietta, dicono noi non vogliamo lasciare la Sicilia, e speriamo che, come dire, davvero il suo auspicio si possa realizzare al più presto. Però intanto qualche nota dolente: rimane in centro storico perché qua e là ci sono vecchi edifici che si sbriciolano, naturalmente a causa dell'accumularsi del tempo, e con Tonino De Manna ne abbiamo scoperto uno. Andiamo a vederlo. Un disastro annunciato, per fortuna che non c'è scappato il morto, meno male che non si è fatto male nessuno, in una strada trafficata piena di turisti, B&B. Anche questa volta, per l'ennesima volta, è andata bene, ma cominciano ad essere troppi i campanelli di allarme per un centro storico che cade a pezzi e che si sbriciola sotto i colpi impietosi del tempo. È stato un crollo per vetustà, lo hanno messo nero su bianco Protezione Civile e Vigili del Fuoco di Catania presenti sul posto per effettuare i rilievi. L'improvviso cedimento di parte della struttura, resa ancora più fragile dall'assenza del tetto che ha consentito alla pioggia di infiltrarsi, avrebbe potuto avere conseguenze peggiori. La pericolosità di questo tratto di via Naumachia era ben nota, tanto che l'area era stata transennata. Da qui il nuovo appello denuncia del consigliere del primo municipio Giuseppe Buio, che ai nostri microfoni aveva già sottolineato la pericolosità della zona. Ci sono, ripeto, tante transennate, ce ne sono tante, come quella di via delle Salette, che è pericolosissima, l'altra che abbiamo visto in via Plebiscito, che è pericolosissima pure. Noi l'abbiamo detto, sono tutte quante da parte nostra monitorate, ma serve l'attenzione più diretta da parte dell'amministrazione. Troppi pericoli e troppe case pericolanti. Da queste parti passano tanti turisti che di certo non porteranno in patria una rassicurante immagine di Catania. Sindaco?
Diciamo che è una condizione estesa a tutto quanto il mondo, perché i palazzi fatiscenti ci sono a Catania, ci sono in particolare perché purtroppo c'è stato uno svuotamento progressivo, soprattutto in alcuni quartieri, di edifici che lasciati agli eredi poi si sono persi nel corso del tempo, e per cui quando facciamo delle misure ci risultano edifici divisi per un 32esimo, un 64esimo, ed è anche difficile quindi capire a chi indirizzare le nostre diffide per metterli in sicurezza. Noi è chiaro che rispetto a una condizione che, contrariamente a quel che dice il consigliere Buglio, conosciamo molto bene, monitoriamo molto bene, non saremo mai in grado di rispondere attraverso un'azione di intervento al posto dei proprietari, perché non abbiamo la forza per farlo. Anche se adesso su alcune cose, in ragione di un progetto che ci è stato proposto e che ci consentirebbe di ricevere delle risorse importanti per la trasformazione di edifici in social housing, stiamo considerando se riqualificare edifici di cui già disponiamo come edilizia residenziale pubblica o se invece destinarlo per esempio alla demolizione e ricostruzione di alcuni di questi edifici. È successo in via Nomachia, potrebbe succedere presso in via delle Salette dove c'è una situazione identica, in tante strade delle via Grotta Comune, in tante strade di Catania noi abbiamo edifici del genere, ma non possiamo, noi non è che siamo come una famiglia che alla fine del mese deve fare i conti col proprio budget. Se abbiamo 100 non possiamo spenderne 1000 per mettere in sicurezza beni che altri avrebbero dovuto mettere in sicurezza prima. Ma il progetto di cui parlava prima è regionale o nazionale? No, è comunitario, con la comunità europea. Sì, della comunità europea. Si tratta di una scelta che chiaramente dovremo compiere in breve tempo per capire qual è la soluzione migliore. Grazie. Adesso tocca a voi, il numero di WhatsApp lo vedete, 342 74 55 005. E per le mail Sicilia24 numero poi focus @telecolor.it. Quindi aspettiamo i vostri messaggi in diretta con il sindaco di Catania Trantino. State con noi, vi aspettiamo. Bentornati all'appuntamento con il sindaco di Catania Trantino, che ringraziamo ancora per essere in diretta con noi. Eccoci pronti per i messaggi, come vedete partono già. Signor sindaco, buonasera. Perché si permette la sosta a pullman e automobili in Viale Africa adiacente alle ciminiere, mentre il traffico va in tilt? Lui si firma Salvatore Curulli e le augura anche buon Natale. È un periodo in cui c'è il Christmas Town, il Christmas Village, e quindi vengono molte scolaresche. Per una questione di sicurezza, pertanto hanno deciso di far sostare gli autobus lì, il pullman lì, per consentire ai bambini e ai ragazzi che vanno a visitare il villaggio natalizio di poter accedere senza rischi per la loro incolumità, quindi per un periodo circoscritto a questa fase natalizia. Chiedo solo al nostro concittadino di essere un po' più comprensivo, oltre che ricambiare calorosamente gli auguri di buon Natale. Quindi periodo breve e soltanto alcune categorie, abbiamo detto, gli studenti. Andiamo avanti. Buongiorno, vorrei evidenziare come vi siano da mesi, ho dei riflessi dietro, 2 scarponi appesi, penzolanti su cavi, forse elettrici o telefonici, siti in via Leucatia, vicino all'incrocio con via Pietro Novelli, all'altezza del tabaccaio, descrizione precisa. Rappresentano un pericolo per chi frequenta quella strada. Cioè degli scarponi appesi, insomma, curioso questa cosa. Non è curioso, perché in effetti è una cosa che ho notato più volte, non solo a Catania, come se fosse una sorta di sfida, di esibizione. Spesso vedo scarpe appese ai fili elettrici. Lo fanno per... Sì, non ho idea se c'è un messaggio subliminale, se c'è non lo so perché accada. La verità è che ho difficoltà a capire chi dovrebbe farlo, le nostre unità operative, l'Enel, perché noi non possiamo intervenire sui fili della luce, se sono dell'Enel. Quindi bisogna girare la richiesta all'Enel. Spero di ricordare. Ne hanno notati altri in altre zone? Sì, spesso, ma mi pare non solo a Catania. Sì, no, lo sapevo. Per questo dico che non so se c'è un significato recondito che non riesco Anch'io a non me lo cogliere. ricordo più, ma pare di averlo visto in altre città. Comunque, insomma, vabbè, vediamo che speriamo che si possa provvedere. Vediamo ancora altri messaggi. Quando normalizzate la circolazione nel viale Ciampi,
Carlo Azeglio Ciampi, chiusa da 6 mesi per un solo rivestimento caduto dall'asse attrizzato. Grazie S. Rinaldi. Non lo so, devo chiedere, non sapevo che fosse chiusa da 6 mesi, adesso verificherò con gli uffici qual è la ragione per cui ancora dobbiamo mantenere chiusa la strada. Peraltro il corso Carlo Azeglio Ciampi, che è parallelo a Viale Pecorino, dovrebbe essere oggetto di un intervento che ancora non è stato compiuto, non so quando sarà compiuto, ma intanto vediamo questo per cui ci veniamo sollecitati. Va bene, grazie. Altri messaggi? Buongiorno signor Sindaco, a proposito di edifici abbandonati, c'è la scuola Diaz Manzoni in via Santa Maddalena abbandonata da anni, ma non si potrebbe riconvertire? Questa, via confesso, Santa Maddalena. Questa mi sfugge, non ci sto facendo caso, non so quale sia, adesso lo andrò a vedere perché potremmo anche considerare la possibilità, visto che si tratta di un edificio verosimilmente comunale. Perfetto, d'accordo, grazie. Vediamo ancora? Buongiorno signor Sindaco, con le strisce pedonali delle circonvallazioni cancellate, qua ci ritorniamo, è impossibile attraversare Uggia, semaforo pedonale, ancora un altro, viale Lorenzo Bolano 45, grazie Fabio Salice. Alcune strisce le abbiamo noi volutamente cancellate, l'abbiamo detto altre L'ha volte, detto altre volte proprio perché per consentire l'attraversamento in sicurezza. Chiaramente non abbiamo la possibilità di mettere noi Dovunque. attraversamenti semaforici perché ce lo vede il codice della strada. Io adesso non so il più vicino a Viale Lorenzo Bolano 45 a che distanza sia, ma se nell'arco dei 200 metri, mi pare 200-300 metri, è un tempo di percorrenza che il codice della strada ritiene giustificato per evitare di metterne altri. La verificheremo, chiederò. perché sennò altrimenti il rischio è che si creino Troppi semafori rossi con troppi tappi e poi alla Esatto, circolazione. che già non mancano. Vediamo un po'. Signor Sindaco, quando verranno collegati i faretti dello skate park del Parco Gioeni? Non sapevo che non fossero collegati. Ieri abbiamo aperto finalmente i bagni pubblici dopo averli riqualificati, adesso questa cosa dello skate park, adesso però chiedo solo, mi permetta come comunicazione di servizio, chiedo al buon Tonino se tutti questi messaggi poi me li manda perché Sì. non sto prendendo nota in modo che io compierò le verifiche Ma necessarie. sicuramente Tonino è alla regia, quindi la segue dall'altra parte, diciamo, che non si vede nello schermo. Per il signor Sindaco, via Girolamo Gravina, il marciapiede è sempre occupato da auto. Nino Bruno, grazie. Noi, come spesso dico, abbiamo detto di aver assunto 200 vigili urbani. La verità è che a Catania ce ne vogliono 200.000, che c'è bisogno di un tutore per cittadino, non è possibile continuare Un così. tutore per Ma cittadino. sì, perché chi posteggia sul marciapiede non capisce che impedisce la percorrenza a persone che magari hanno la deambulazione un po' limitata, Beh, a bambini che sono in passeggino, carrozzine. gente con le sedie a rotelle. Noi laddove possiamo, io ogni volta che vedo macchine sui marciapiedi intervengo subito per far mettere le ganasce. Devo dire che abbiamo avuto un periodo di minor efficienza sul discorso delle ganasce perché laddove mettiamo le ganasce ci deve essere sempre comunque carrattrezzi a supporto e i 4 carrattrezzi della MTS sono in manutenzione ma stanno per essere riconsegnati. Tant'è vero che per domani il MTS ha dovuto noleggiarne 8 per il passaggio della fiamma olimpica. Ah, sì, domani, certo. Per cui ci saranno forti limitazioni al traffico e alla sosta. Quindi dopodiché ha ragione il signor Nino, dovrebbe essere un atto di civismo, ma nel momento in cui non c'è dobbiamo anche reagire noi. E quindi adesso mi hanno anche questa strada, ti prego Tonino di annotarmela, di segnarmela così. Farò Tonino fare è il qualche nostro passaggio. Tonino De Mana. Andiamo avanti con qualche altro messaggio o eventualmente mail. Ha visto lei proprio un influencer, fanno ridere gli influencer in confronto a lei. Buon pomeriggio signor Sindaco, una segnalazione viale Bucamaro. Bummacaro, scusate. Sì, va bene, 14 vicino all'ospedale San Marco, un po' di pulizia, piazze, marciapiedi e davanti alla scuola. Strano, dice. perché là solitamente il servizio funziona bene, quindi non so se magari si è verificato qualche disservizio temporaneo, perché a me risulta che viene compiuto quotidianamente, poi certo, dopo 2 ore è di nuovo tutto quanto sporco per effetto... Però c'è un servizio Sì, costante. il servizio è costante. E allora vediamo che lo risolveranno. Andiamo avanti. Gentilissimo sindaco, vorrei chiedere di mettere più piccoli cassonetti. Qua c'è il tema della nettezza urbana. Allora, più piccoli cassonetti Delle deiezioni canine.
per gli esercenti dei cani per le strade, perché non faccio altro che notare bustine con gli escrementi abbandonati sui marciapiedi. Cosa costa al comune mettere un po' di bidoncini, un po' più? Ma noi ne abbiamo messi tanti. Il fatto che poi magari non ci siano alcune strade, perché ha ragione questo nostro concittadino, non ce ne sono tanti quanti ce ne vorrebbero, ma questo non legittima il proprietario del cane ad abbandonarlo dove vuole. Lo può sempre portare con sé fino al cestino più vicino, anche se non è un cestino specifico per le deiezioni canine, comunque lo può utilizzare, che è sempre materia organica. Quindi stiamo cercando di aumentare il numero di cestini, però non dimentichiamoci mai che aumentare il numero di cestini, non quello per le deiezioni ma normali, comporta il pericolo che molti possono cominciare a mettere i sacchetti interi di rifiuti. Cosa che regolarmente si fa. Esatto, queste cose che normalmente si fa. Quindi però noi questi qua delle deiezioni canine abbiamo messe, mi pare, un altro centinaio in giro per la città. La verità è che non sono mai sufficienti rispetto all'ampiezza del territorio, però ribadisco, questo non significa che chiunque possa permettersi di buttare il sacchetto con Quanti saranno grosso modo adesso? No, non lo so. Però parecchie centinaia di quelli per le deiezioni che diciamo. Parecchie non direi, però sì, ce ne sono. Su questo c'è l'assessore Pesce che è estremamente attento. Grazie. Allora, buongiorno, sistemazione buche strade dissestate, questo va sull'essenziale. È possibile che con le nuove tecnologie non esiste un materiale che duri veramente, visto che si vuole andare su Marte? È una bella domanda. Ha ragione, il materiale esiste, il problema è che non è che si può intervenire solamente con il lavoro di tamponatura della buca della voragine, perché quello non reggerà mai. Bisogna fare un intervento più radicale. Ci sono, visto anche su alcuni filmati, delle possibilità di segare sezioni di strada per riporre l'asfalto. La verità è che a Catania abbiamo bisogno di un intervento molto più radicale. Io dico sempre, lo ricordo, che attendo che la Regione ci liberi. Mi hanno detto che forse entro dicembre, adesso forse dicono entro febbraio, questi 15, ma che potrebbero essere 25 milioni per la riqualificazione di molte strade. Però ricordo anche che a Catania ci vorrebbero 400 milioni per la riqualificazione di tutte le strade. Quindi potrebbero arrivare 20-25 e ce ne vogliono 400. Sì, per farle tutte, sì. Comunque in ogni caso è una cosa che stiamo considerando, perché noi stiamo provando a rilanciare multiservizi con un nuovo contratto e se ce la facciamo, se riusciamo, ma sono molti se e molte le eventualità da mettere insieme, se riusciamo anche a dotarla di un parco mezzi che consenta un intervento più efficiente alla luce anche di questi materiali che sono adesso previsti, certamente speriamo di farlo. È un lavoro lungo, anche questo qui. Abbiamo preso una città disastrata per tante cose, però questo non deve essere un alibi. Ecco, posso garantire che non ci dormo sopra sonni tranquilli solo perché so che la condizione deriva da lontano, per nulla. Grazie Sindaco, andiamo avanti. Buongiorno signor Sindaco, il problema degli scarponi è già, è vero, ecco, quello che dicevamo prima, oppure delle scarpe, sono le lauree che prendono le persone non italiane, una sorta di buon augurio. Ermanno, che le manda tantissimi auguri. Grazie Ermanno, non conoscevo questa usanza, quindi ha colmato una delle mie tante l'avevo lacune visto culturali. Sì. Parte, non mi ricordavo. Bene, sarà forse una usanza divertente a casa loro, a casa nostra è meno gradita, potremmo studiare di revocare il titolo di laurea, però non... Cioè uno si laurea e mette gli scarponi. Non lo so, per carità, non voglio adesso giudicare le usanze degli altri, le tradizioni sono tutte ben accette, però comunque non è certamente un qualcosa che ci viene incontro, soprattutto perché, ripeto, dovrebbero essere quelli dell'Enel se si tratta di cavi elettrici, ma quelli... perché voi non li potete solo toccare. l'Enel, noi non possiamo intervenire. Esatto. Vedremo. Allora, ancora non so se ho tempo per qualche messaggio. In via Plebiscito è ritornato tutto come prima. Dopo il blitz della polizia, ne abbiamo parlato nei giorni scorsi, settimana scorsa di nuovo merci varie che occupano il marciapiede, compresi automezzi, ma il fenomeno dell'occupazione del suolo è un fenomeno esteso un po' dovunque. Date più poteri ai vigili per intervenire. Grazie e ringrazio. Con questo messaggio non ha fatto altro che intercettare quel che io ho chiesto al ministro Piantedosi in occasione del loro incontro, ma poi comunque anche con i più poteri in questo caso non saremmo mai risolutivi. Noi fino a ieri abbiamo compiuto l'intervento importante su San Cristoforo, con sequestri, però appena giriamo le spalle subito intervengono. Devo dire che la situazione è migliorata per certi profili, c'è un po' più di attenzione, ma non sarà mai come ci immagineremmo in una città normale.
e pian piano, come disse l'acqua e la pietra, dammi tempo che ti perdo. Non è una cosa che possiamo risolvere nel giro di pochi giorni o poche settimane. L'ultima cosa che le chiedo, perché il tempo nostro è scaduto, diceva al Ministero, cioè lei ha fatto una richiesta su questo? Quando incontrai Piantedosi ho chiesto di aiutarci di maggiori poteri, per esempio la possibilità di accedere al terminale per vedere se il soggetto fermato ha precedenti oppure no, perché la nostra polizia locale ancora non la può fare, oltre che a consentirci di dotarci di alcuni strumenti di difesa, perché molti Risposta positiva? hanno detto di sì, vediamo un po'. Bene, grazie caro Sindaco, grazie a tutti voi per essere stati con noi, le auguriamo buon Natale. No, sono io che li auguro a tutti voi, a tutti i cittadini catanesi, che sia il Natale che desideriate sotto il vostro albero, all'interno delle vostre mura domestiche, ma soprattutto che sia un miglior 2026 per tutti. Ci rivedremo con il Sindaco di Catania Trentino il 7 gennaio, la programmazione di Telecolor continua. Buon pomeriggio. Buon pomeriggio. Ancora auguri Sindaco.